Bene ragazzoli, oggi siamo qua in un nuovo video sul lago di Garda. Oggi è una bellissima giornata, andiamo a fare un bel giro su nelle montagne qua sopra il lago di Garda dalla parte bresciana. Andiamo in Val Vestino, vediamo il lago della diga di Val Vestino e poi veniamo giù da Capovalle. Un bel misto stretto andando in su, poi dopo si allarga un po' venendo giù dall'altra parte, però più tanto è un misto stretto. Il pane per il K, eccolo qua, il mezzo. C'è un po' di traffico. Bene, partiamo ragazzi. Ah, ecco, devo fare due parole praticamente. Sto andando in mappa 2 da circa saranno 300-400 km che faccio. Mappa 2 messa regolare, lasciato tutto com'è, praticamente si è tolto l'antimpennata. In mappa 2 si toglie l'antimpennata, il motore è più pronto nella risposta. Controllo di trazione non è, penso che sia leggermente inserito, non è molto, cioè praticamente quasi inesistente, però qualcosina c'è e rimane l'ABS davanti. Adesso lo lascio così perché mi sto trovando bene, il motore è più pronto, avendo aggiunto anche la centralina non c'è più quella ruvidità ai bassi regimi e si viaggia bello, il motore è bello fluido, è cambiata la moto, non ci sono più quei barbottamenti ai bassi. Cioè questa moto, essendo, allora questa moto, un po' tutte le moto, però questa essendo anche monocilindro diventa molto ruvida nei primissimi giri, 2000-3000 giri, e se devi riprendere in seconda i tornanti stretti così la marcia un po' lunga, lo dicevo anche nell'altro video, sembra che traballa, che fa fatica, che strappa, ma lo strappo è dato dalla magrezza di quei regimi lì per stare nei parametri di inquinamento, essendo Euro 5 e il motore essendo un motore tirato che già tira agli alti e ai bassi, se non ha benzina, se la miscela troppo magra patisce e vi strattona e adesso invece si va fluidi. Adesso sono in terza, il contagiri segna la prima tacca sarà 3000 giri, cioè la moto è fluidissima, tu acceleri e non si sente più barbottare niente, cioè centralina così impostata sul 13,8 come rapporto sticchiometrico, si può andare su appena di più, però adesso io ho fatto i vari step e mi trovo bene. È cambiata la moto, poi un'erogazione, una spinta più, una coppia più corposa, più piena, si sente che gli ha dato dall'applicazione si vede circa un 6-7% mi pare di miscela in più e si comporta bene, molto bene, non pensavo. Il prodotto non costa tanto, non va a influire sul motore, cioè sulla centralina originale e vi cambia la moto, poi quando si possono aggiungere e togliere cose, è quello lì il bello che ha questa aggiuntiva qui. Non è una mappatura aggiuntiva, è una centralina che falsa dei parametri in automatico digitalmente. Insomma, andatevi a vedere il video, dell'unboxing dove spiego bene. Ecco, adesso io dopo inizio a parlare e vi racconto la cosa, ma c'è un video da andare a vedere. Bella strada, non c'è gente che rompe i coglioni. Sì, a volte ci sono delle pattuglie di polizia un po' in giro che... Io cerco di fare strade sempre fuori perché non mi piace andare in mezzo al traffico. Per me questi sono trasferimenti, mi rompo i coglioni, cioè... A me non piace andare in giro in moto così, voglio andare a fare le curve, fare i tornanti, un attimino aprire un po' il gas.